il cervo bianco. C'era una volta, come nelle fiabe, un cervo bianco che dimorava sui fianchi di una montagna maestosa. Era regale nell'aspetto, un vero re della sua specie, con grandi corna, aria fiera, due occhi luminosi e dolci. Viveva lì da tempo, da tanto tempo. Si diceva da sempre, ma naturalmente erano solo chiacchiere. Quando passava tutti lo guardavano con gioia, perché il suo aspetto era molto gradevole, e lui accettava quei silenziosi omaggi con naturalezza, come se gli fossero dovuti, anche perché, da quanto era nato, tutti gli animali della montagna si comportavano così con lui. Ai piedi della montagna si stendeva un grande lago, dove gli uomini, quelle creature che tanto lo incuriosivano, pescavano con barche e rete. A lui piaceva andarli a guardare tra le foglie dei cespugli, anche se badava a non farsi scorgere, un po' perché era molto timido e un po' perché gli facevano molto paura. Ma la curiosità era più forte della paura, così ogni tanto li spiava dal suo nascondiglio segreto. Un giorno vide una gran folla sulla sponda del lago. Era veramente una gran moltitudine. Non aveva mai visto così tanti uomini tutti insieme. Si chiese cosa facessero e per scoprirlo si avvicinò il più possibile. Non si sentiva volare una mosca, ad eccezione della voce di un uomo che parlava da una barca. Il suono di quella voce era armonioso, come la voce della natura che lui conosceva così bene. Una voce così ricca di suoni melodiosi, dolci, che a sentirla dava una gran pace. Il cervo bianco non capiva cosa diceva quell'uomo, ma gli piaceva ascoltare. Osò finché l'uomo, con alcuni suoi compagni, si allontanò dalla riva e prese il largo. Alla povera bestia restò dentro un'inquietudine strana, un vuoto, un'ansia che la spingeva a seguire quell'uomo per riascoltare la melodia di quella voce. Non riusciva ad andarsene per far ritorno alla sua tana, anche se ormai faceva buio e aveva molta paura. Dopo aver brucato qua e là le tenere gemme dei cespugli circostanti, si accovacciò tra le braccia dell'erba fresca di rugiada, deciso ad attendere il ritorno della sua melodia. Le ore passavano e la notte era sempre più fonda. Ad un tratto un fremito passò tra le fronde. Il cervo bianco si alzò. Il cervo bianco alzò la testa impaurito, annusò l'aria e il suo sensibile fiuto gli disse che stava per sopraggiungere una tempesta. Le acque del lago sottostanti diventavano sempre più agitate. Grandi onde sconvolgevano la sua superficie. La barca a largo sembrava in difficoltà e nel rumore della tempesta si udivano le voci concitate degli uomini che chiamavano e chiedevano aiuto.
cervo bianco era stupito e impaurito, ma ancora non se ne andava. Si sentiva inchiodato e niente avrebbe potuto indurlo ad andarsene. La tempesta infuriava violentemente. Due volati del vento erano sinistri e le onde sempre più alte. Il cervo ebbe paura per gli uomini che sulla fragile barca lottavano contro la forza della natura. Ma ad un tratto sull'acqua apparve una luce purissima che si spostava lentamente verso la barca, e quando l'ebbe raggiunta la tempesta si placò all'istante. Le acque del lago si calmarono. La natura ritrovò la sua armonia e per la barca fu possibile tornare a riva. Le prime luci dell'alba cominciavano ad apparire e il cervo trottarellò verso la riva dove gli uomini stavano tirando la barca in secca e si appostavano ad una frugale colazione con del pane e dei pesci. Tra quegli uomini il cervo scorse quello dalla voce melodiosa. Era ormai vicinissimo. Sentiva il cuore fare le capriole. Aveva una gran voglia di ranire forte per esprimere tutta la gioia che sentiva dentro. Si avvicinò ancora, ormai abbandonata ogni prudenza. Avanzava senza paura verso l'uomo che tentò, che tanto l'aveva colpito. Si fermò un momento a fiutare l'aria e in quell'attimo l'uomo alzò gli occhi. Il cervo parve che tutta la forza della sua essenza l'avesse abbandonato. Sentì che le ginocchia si piegavano sotto quello sguardo dolcissimo e intenso. Il cuore prese a battere forte ed ebbe una gran voglia di fuggire a nascondersi, ma rimaneva dove era. L'uomo sorrise ed alzò la mano per farlo avvicinare. Il cervo bianco, quasi in estasi, obbedì a quell'amorevole invito e gli si accovacciò ai piedi. Poi l'uomo cominciò a parlare. La sua melodia calma calmava il piccolo cuore in tumulto e una gran voce scendeva nel suo essere. Non seppe mai quanto tempo volò in quell'estasi, ma quanto si ridestò l'uomo se ne stava andando, e in quell'attimo capì che non avrebbe mai più potuto separarsi da lui. Cominciò così a seguirlo giorno e notte, per molti giorni e notte. Lo vide andare per città e deserti assolati, dissetarsi ai pozzi e alle fonti. Lo vide parlare agli uomini che lo ascoltavano incantati. Sentiva sempre più la grande pace che emanava da quell'essere. Lo vide gioire, soffrire, aiutare i sofferenti. E gli uomini semplici che lo ascoltavano, che ascoltavano la sua parola, se ne andavano con una luce nuova sul viso. Tutto ciò mi sembrava sublime, anche se gli sfuggiva l'essenza di quel che stava accadendo. Vide anche esseri il cui cuore era buio,
cercare di metterlo in difficoltà, di farlo cadere in contraddizione, e in quei momenti lo sguardo dell'uomo diventava immensamente triste. Il cervo si infuriava e scalpitava, ma presto imparò che niente poteva scalfire la purezza e la maestosità di quell'uomo. Su di lui tutto scivolava, come l'acqua sulle piume dell'anitra che nuotava nello stagno della montagna. Lo stagno. La montagna. Ora sembravano così lontani. Appartenevano ad un altro mondo, un mondo irreale. Ormai l'unico desiderio del cervo era di seguire la sua melodia e di sentire su di sé lo sguardo luminoso dell'uomo che ogni tanto cercava il suo e sorrideva. Era accadato e felice, non chiedeva altro. Una sera, malgrado la stanchezza, non riusciva a prendere sonno. Si trovava in uno uliveto, a portata di sguardo dal suo idolo, ma percepiva qualcosa di strano nell'aria, una strana tensione che alla sua natura sensibile non piaceva affatto. Alzava continuamente il muso per fiutare l'aria. Si alzava, guardava l'uomo che, un po' appartato dagli altri, stava in ginocchio. Tornava a coricarsi e non riusciva a darsi pace. La sera era già molto buia e al cervo parve di sentire un lamento. Balzò in piedi e vide l'uomo piegato su se stesso. Si avvicinò ulteriormente ed ebbe la conferma che il suono lamentoso proveniva proprio da lui. Senza esitare, gli trottolò in vicino. Lo guardò un attimo con la testa piegata di lato come per chiedergli cosa desse, quale pena così grande pesasse sul suo cuore. Poi lui alzò la testa. La sua fronte era imperlata di sudore, uno strano sudore color versante. Il cervo bianco lo portava sbalordito e troppo stupito per sapere cosa fare. L'uomo, con un gesto stanco, lo invitò a posare il capo sul suo grembo. Lo toccò sulla fronte, poi gli parlò. Amico mio, tu solo in quest'ora di sofferenza sei rimasto a pensare con te. Lui disse, indicando gli altri uomini addormentati, vedi, anche quelli che ti amo si sono allontanati. Mi sono lontani. Non hanno saputo vegliare con me. Il cervo bianco passava da uno stupore all'altro. Non capiva come ad un tratto, per quel semplice tocco, tutta l'armonia di quella voce fosse divenuta per lui incomprensibile. Pramitia, chiedendo al suo dolce amico se poteva essergli utile in qualche modo, e lui, dopo averlo guardato a lungo con amore, si prese a parlare. Conosco il tuo grande cuore, povero d'amore.
so chi sei, ma nessuna creatura sulla terra mi può essere di aiuto in quest'ora. Anche se con la tua vicinanza e il calore del tuo amore hai alleviato la fossa che mi stringeva il cuore per un anno. Il cervo abbassò il capo confuso, chiuse gli occhi e si abbandonò alla magia di quel momento. Eccoli. Si avvicina colui che mi tradisce. Vai ora, ma ti prego non intervenire. Custodisci tutto nel tuo cuore, perché tutto ciò che avverrà è così che deve essere. Vai, vai, vai. Il cervo si ritirò nella macchia ed assistette al più grande dei tradimenti, col cuore a pezzi e lo sfinimento dell'impotenza. Vide Gesù, perché questo era il nome dell'uomo, trascinato via come un malfattore da uomini armati. Vide che gli facevano violenza, che lo deridevano. Lui che aveva consolato tutti gli uomini, lui che aveva predicato l'amore. Lo seguì dunque e si accorse che poteva vederlo anche attraverso le porte. Non c'era ostacolo che potesse fermare il suo sguardo. Sentiva su di sé tutto il dolore di quel povero corpo martoriato dalla mostruosità dell'animo umano. Era in simbiosi con lui. Vide il corpo colpito dalla sferza e dagli sputi dei soldati. Vide il capo coperto di spine e una grossa croce pesare su quelle fragili e pur possente spalle. Sentì la disperazione degli amici fedeli che amavano Gesù. La pena mortale che pesava sul cuore di Maria, sua madre, e delle altre donne. Sentì tutto questo e il suo cuore era stretto da una morsa impietosa, così forte da essere annientato, ma teneva fede alla parola data a Gesù. Arrivati in cima alla montagna, lo inchiodava a quella croce, e il cervo bianco si accasciò distrutto dal dolore. Il suo corpo era scosso da tremiti violenti e tutto ciò che aveva intorno aveva perso ogni significato. Rimase assopito, avvolto da un torpore fatto di nebbie e di dolore. Non seppe mai. Ormai la tirannia del tempo non aveva più presa. Poi udì Gesù gridare ed esalare l'ultimo respiro. Tutto il cielo si oscurò. La terra fu percorsa da un fremito di rivolta contro quell'ennesimo crimine commesso dall'umanità. Tutti furono presi da spavento e si misero a correre per trovare un riparo. Anche i soldati erano intimoriti e uno di loro disse: certamente quell'uomo era un giusto. Il cervo bianco trovò la forza, perché sconvolto, di avvicinarsi alla croce a lambire i piedi del suo Dio. Nessuno badava a lui, sembrava che neanche lo vedessero. Restò lì finché un uomo devoto a Gesù venne, lo tolse dalla croce
e dopo averlo avvolto in un lenzuolo, lo depose in un sepolcro nuovo. Tutti in corteo lo accompagnarono, e il cervo chiudeva la fila, ignorato da tutti. Quando gli amici, i discepoli e le donne se ne furono andati, lui si accovacciò accanto all'entrata del sepolcro, dove era stato posto dai soldati un grosso masso, e stette lì con il muso tra le zampe, senza far niente, pensando a tutto quello che in così breve tempo aveva imparato, piangendo silenziose lacrime interiori per la perdita di un bene così prezioso. Cominciava ad albergiare quando udì un lieve rumore, come un ronzio. Tese l'orecchio destro e aprì gli occhi. Vide una gran luce venire verso di lui, e in quella luce due uomini di straordinaria bellezza. Gli sorrisero e, toccata la pietra, la spostarono come se fosse una piuma. Il cervo si alzò in piedi e con immensa gioia e stupore vide il suo Dio seduto sul giaciglio, con il sudario piegato da una parte e le bende che lo avvolgevano dall'altra parte, a terra. Sorrideva ed irradiava una luce bellissima. Una musica dolce si sentiva nell'aria. Poi Gesù parlò: amico mio, sono contento di ritrovarti. Mio Signore, balbettò il cervo, mio Signore, e non senti dire altro. Gesù allora lo accarezzò sul muso candido come la neve e lo congedò dicendogli: ora vai con questi messaggeri, vai nei pascoli di mio padre, nei meravigliosi giardini della sua dimora. Io ho ancora qualcosa da fare qui. Ecco, viene Maria e io mi devo mostrare a lei per prima. Vai, vai, vai. Poi per il cervo fu come se il mondo esplodesse in una girandola di colori e musica. Si sentì trascinato in un vortice. Quando si riebbe, attorno a lui si stendevano dolci colline e morbidi prati, paesaggi di straordinaria bellezza, soffusi da una luce dorata, e nell'aria soavi profumi aleggiavano dolci. Le acque dei ruscelli avevano il sapore del nettare dei fiori. Tutto era armonia. Parlava del padre e di suo figlio. Il cervo lasciò che gli occhi contemplassero quella magnificenza, finché la sua natura gioiosa cominciò a sentire la mancanza di qualche cosa di non ben definita, qualche cosa che dava un velo di tristezza ai suoi dolci occhi. Sì, forse era la solitudine. Come tutti gli esseri viventi, desiderava stare con i suoi simili. Si conosce sin loro, giocare sotto l'assi con gioia del verbo. Non aveva ancora finito.
di formulare quel pensiero che vicino a lui vide un grande cervo vecchio e saggio che lo guardava con amore e che con un sorriso enigmatico gli disse: benvenuto, amico mio, vieni. Il cervo bianco lo seguì e appena passata la cima della collina vide una gran valle dove mille cervi bianchi giocavano e si rincorrevano allegramente. Subito fu preso da una gran voglia di correre con loro e guardò il vecchio cervo con una muta domanda negli occhi, e il vecchio cervo gli rispose: vai, vai, vai. Ah, calma, sei meravigliosa, signora. L'ho provato tante emozioni nella mia vita, ho provato con questo mio sono scritto. Sei una poesia del cielo, signora. Una poesia del cielo. Io penso che il Signore abbia parlato a tuo cuore e alla tua testa. Deve rallegrare il cielo, ti deve rallegrare, deve essere felice. Grazie, è stupendo. Io voglio desidero che questo sia letto da tutti coloro che possono leggerlo e hanno il coraggio di leggerlo. E quindi consentimi di farne più copie che posso. Ti chiedo questo per te. E dopo Carla, dopo la tua firma ci metterò un mio pensiero, se tu me lo permetti. Me lo farò conoscere dopo, però non te lo potrei dire, sono molto ansioso. È grande il Signore, eh? Diletti fratelli e dilette sorelle, la nostra consapevolezza è la linfa che Cristo ha infuso nei nostri spiriti risvegliati nel tempo del ritorno di colui che ci amò e ci ama. La sua genetica l'abbiamo custodita. È la luce che santifica lo spirito nell'immortalità, risplende come sempre nel trionfo dell'eternità. La certezza di essere virgulti di una radice feconda di vita, di pace, d'amore e di giustizia, ci concede l'immensa, incomparabile gioia di poter dire: siamo sempre noi, i figli di Dio, i fruttificatori del primo albero della vita nel mondo. Siamo il sale e il lievito dell'amore e di colui che è la via, la verità e la vita. Siamo i viandanti della suprema intelligenza, affinché rimanga l'impronta incancellabile della divina potenza del Creatore e la sua paterna amabilità. Siamo nati dalla luce,
siamo sudditi del suo regno, siamo l'unica cosa con il suo spirito creato, siamo i cherubini fatti di sangue e carne, siamo la parola, la forza e l'anima del cosmo, siamo l'eterna espressione dell'amore creante, l'emanazione dell'idea creativa, la solare bellezza dell'infinito.